Buongiorno cari tifosi napoletani, se amate il Napoli con tutto il cuore lasciate un like a questo video per restare sempre aggiornati sulle ultime novità del Napoli. Forza Napoli! Walter Mazzarri intende preparare in campo la sfida tra i suoi azzurri e l'Inter di Simone Inzaghi, con la quale si giocherà la finale di Supercoppa italiana. Nel frattempo, però, la dirigenza partenopea continua a monitorare i profili giusti per rinforzare la rosa a disposizione del toscano. Dopo gli arrivi di Mazzocchi, Traoré e Ngonge, recatisi nei giorni scorsi in Arabia Saudita per partecipare alla partita di domani, potrebbe essere la volta degli ultimi due acquisti, ovvero un difensore e un centrocampista. Per quanto riguarda il difensore, secondo l'esperto di mercato Niccolò Ceccarini, Teate e Perez continuano a essere i nomi in cima alla lista. Operazioni per le quali il club campione d'Italia dovrebbe sborsare cifre vicine ai 20 milioni di euro. Non trovano però conferma le voci diffuse dai media francesi sul francese Solé, attualmente in forza alla Red Bull Salisburgo, in Austria, che secondo i colleghi transalpini avrebbe chiuso i battenti solo da pochi giorni. Continua a monitorare il giocatore che occuperà la zona di centrocampo, con una certezza fin qui acquisita, non sarà Antonin Barak. Nel suo editoriale per tutto Mercatoweb, Ceccarini conferma le difficoltà emerse negli ultimi giorni, causate proprio dalla valutazione dell'ex giocatore del Lecce e dalla formula proposta dal Napoli, che ha provato fin dall'inizio a convincere la Fiorentina ad accettare il prestito con diritto di riscatto. Redenzione. Sembra dunque riaprirsi, per ora, la strada riservata che porta a Soumaré, centrocampista francese del Leicester City, attualmente in forza al Siviglia. Non solo, perché secondo l'esperto di calciomercato non sarebbe del tutto esclusa la possibilità che Aurelio De Laurentiis opti per un acquisto a sorpresa, magari chiudendo una trattativa veloce come spesso è accaduto durante la sua gestione. Secondo voi, tifosi napoletani, di quanti rinforzi ha ancora bisogno il Napoli? Lasciate il vostro commento al video e iscrivetevi al canale. Forza Napoli!